Medea a Giasone Esule senza mezzi, disprezzata, Medea scrive al suo sposo Giasone, o forse non hai tempo libero dagli impegni del regno. Eppure mi ricordo. Io, regina, tralasciai tutto quando chiedesti che la mia magia ti venisse in aiuto. Ahimè, perché mai, spinta da giovani braccia, la tua nave greca fece ingresso nel prospero regno della mia patria a cercare il vello d'oro. Fu allora che ti vidi. Quello fu il primo cedimento del mio animo. Ti vidi e fui perduta. Mi infiammai di una passione a me ignota, come una torcia di pino arde dinanzi ai grandi dèi. Eri bello. E il mio destino mi trascinava. Il tuo sguardo aveva stregato i miei occhi. Perché mi piacquero più del dovuto i tuoi capelli biondi, la tua eleganza ed il garbo artificioso delle tue parole. Tu traditore te ne accorgesti. Chi infatti riesce a nascondere bene l'amore. La fiamma apparebbe invisibile tradita dal suo stesso chiarore. O se almeno tu fossi rimasto senza la protezione della mia magia, quante disgrazie si sarebbero evitate. Io, Medea, tua sposa, abbandonata per un'altra, la giovane figlia del re di Corinto. Ti seguivo mentre ti allontanavi. Con gli occhi umidi pronunciavo con un lieve sussurro. Addio. Come gravemente ferita tocca il letto posto nella mia stanza e trascorsi la notte tra le lacrime. Da un lato c'è l'amore, dall'altro la paura. E la paura accresce l'amore. Ti ricordi il bosco tenebroso e il tempio di Diana? O hai cancellato dalla tua mente quei luoghi che visitammo insieme? Giunti là per primo cominciasti così a parlare, con la tua bocca menzoniera. La sorte ti ha dato il potere di decidere della mia salvezza, e la vita e la morte sono in mano tua. Ti prego, Medea, per le sventure che mi aspettano, dalle quali tu mi puoi sollevare. Abbi pietà di me. Fa sì che per il tuo aiuto io divenga tuo per sempre. E se per caso non disdegni un marito greco, il mio spirito vitale svanisca nell'aria leggera, prima che un'altra donna, che non sia tu, divenga sposa nel mio talamo. Sia testimone giunone, preposta alle cerimonie coniugali, e la dea nel cui tempio di marmo ci troviamo. Queste parole la tua destra, stretta alla mia, turbarono il mio animo di giovane inesperta. Vidi anche le tue lacrime. C'è una parte di inganno anche in quelle. Ora per te son diventata solo una Barbara. Per te ora sono povera. Ora ti sembro colpevole. Ma io sono quella che ti diede il vello d'oro, dotato di poteri magici, da portare via senza pericolo. Tradì mio padre, abbandonai il regno e la mia patria. Accettai l'esilio qualunque peso comportasse. La mia verginità divenne conquista di un predone straniero. Con la mia cara madre ho abbandonato la migliore delle sorelle. Nella fuga, fratello, ti portai con me. Ma in questo solo punto la mia lettera è reticente quello che ha osato fare la mia mano. Non osa scriverlo. Avrei dovuto essere straziata con te, Giasone. Dov'è la potenza divina? Dove gli dèi? Che si paghino in mezzo al mare le pene che meritiamo. Tu del tuo inganno, io della mia ingenuità. Anche se gli altri mi accusano, tu per forza mi devi lodare perché fui costretta tante volte ad essere colpevole per il tuo bene. E tu hai avuto il coraggio di dire esci dalla casa? A quell'ordine usci dalla tua casa, seguita dai nostri bambini e dall'amore per te che mi accompagna costantemente. Improvvisamente giunse alle mie orecchie un canto di nozze e fui pervasa da un gelido terrore. Non credevo ancora che si trattasse di una grande infamia. Mi trattenni a stento dal gridare tutta scarmigliata è mio e dal posare le mani su di te. Ora che ho perduto ogni cosa, sono abbandonata dal mio sposo che per me era tutto. Io che ho potuto domare draghi e tori furiosi, che ho respinto fiamme indomabili con la mia scienza magica. Solo il mio sposo non ho avuto il potere di sottomettere. Una rivale abbraccia le membra che io ho salvato ed è lei a cogliere il frutto della mia fatica. Forse mentre cerchi di gloriarti di fronte alla tua sciocca moglie, inventi anche nuove calugne contro il mio aspetto e il mio comportamento. rida pure lei e gioisca dei miei difetti. Rida e si corichi superba sulla porpora di tiro. Piangerà e sarà bruciata da fiamme che supereranno le mie. Finché ci saranno ferro e fuoco ed essenze velenose. Nessun nemico di Medea resterà impunito. Va ora, disonesto, che tu viva, che tu abbia una sposa ed un suocero potente. Il fatto stesso che tu possa essere ingrato, persino questo è merito mio. A loro veramente fra poco? Ma a cosa serve preannunciare un castigo? L'ira genera enormi minacce. Andrò dove mi porterà l'ira. Forse mi pentirò della mia condotta, così come mi pento di aver avuto cura di un marito infedele. Si occupi di queste cose il Dio, che ora sconvolge il mio cuore. Di sicuro la mia mente sta meditando qualcosa di spropositato.